Tra poco ovviamente andremo a sentire le parole dei due allenatori. Come detto, l'ultima vittoria, pesano probabilmente le assenze, è arrivata come detto la sconfitta mercoledì in Coppa in casa contro Parigi 75-81. C'è Golden contro Tessitori che mette le spalle a canestro, vuole attaccare di mano destra, semigancio, Amedeo Tessitori. Questi 5 per Venezia con attacca all'inizio dell'azione. C'è il campo anche De Negri, subito attaccato, scarico per Sims che se la prende, la palla che balla sul ferro e poi decide di entrare, tripla. Allora Zanotti va a portare il blocco proprio per Pecchia che deve inventare, alla fine c'è una palla persa, Parks la trova in qualche modo, si corre dall'altra parte, va su, mamma mia, atleta strepitoso Region Tucker. Può portare a questa situazione, ovvero con accoppiamenti favorevoli per i lunghi dell'Umana Reyer. Vuole attaccare Casarin, fuori per Tessitori che si prende la tripla da molto lontano. Amedeo Tessitori, angolo per Parks, ci pensa forse un secondo di troppo, Pecchia riesce infatti a recuperare, la ricezione non era semplice con l'errore, lei si trova benissimo e Boa che schiaccia 43-33. Rimbalzo di Golden che mette nelle mani di Pecchia. Si va da Golden che trova il backdoor di Wayne McCullough che esce dallo schema. Allora va Adrian contro Sims. Deve forzare Sims. Questo è un grandissimo canestro di Amir Sims. Prende il blocco, ecco subito l'aiuto di Eden dal lato debole, ci sono tutti i cambi difensivi giusti, allora deve inventare Sims un'altra volta, ancora Amir Sims. Brown Jr. accoppiato con Adrian, Celesi contro Brooks, Brown attacca però si mette in proprio, tra i due giocatori è ben diversa, qui ottima palla per Zegarowski che apre subito per Adrian, tiro importante di Nathan Adrian, il ritmo è molto ben costruito. Zegarowski palleggia, resto tripla importante, sbagliata di Zegarowski, corre subito Venezia con Barry Brown Jr. 1 contro 2, difficile in acrobazia per Zegarowski. Golden 1 contro 1 contro Tessitori, dopo una buona difesa vuole batterlo anche dall'altra parte, è parità, quota 53 quando mancano 80 secondi alla fine del terzo quarto. Due possessi esatti, vedremo come li gestirà Cremona. Lacey, palla dentro per Zanotti, bellissima palla di Trevor Lacey, inchioda Simone Zanotti. C'è Casarin contro Zanotti, Zegarowski però vuole a sé Bois, vuole attaccare, va fino in fondo contro Brooks che è un ottimo difensore, tiro difficilissimo di Marcus Zegarowski, rimessa dal fondo, ora si vanno ad accoppiare e Bois in questo momento dopo il pick and roll contro De Nicolao. Brooks vuole attaccare proprio Zanotti che deve stare attento a non commettere il quinto e allora lascia le linee di penetrazione a Jeff Brooks. Indietreggia Lacey per prendere la rincorsa, cambio, c'è Sims contro di lui, 2 volte sotto le gambe da 3, forzato Trevor Lacey, si mangia un rigore Andrea Pecchia, probabilmente è stato anche un contatto dall'altra parte e 4 contro 4 Andrea De Nicolao, time out, più di 2 minuti. Prova a sbloccare la situazione De Negri, palla sul secondo ferro, Adrian importante a rimbalzo, Pecchia lascia lì per Golden, c'è il fallo di Casarin, 7 secondi per il tiro, non ha prodotto tanto l'attacco di Venezia, vuole pagare per tutti Jordan Parks che si butta dentro, assorbe il contatto di Adrian, canestro fondamentale, non riceve, sempre Lacey con la palla, contro di lui Brown Jr., c'è il cambio difensivo, ora Sims, Zegarowski senza ritmo da 3 punti, Marcus Zegarowski, aspetta Brown Jr., arriva Parks, c'è il cambio difensivo, Brown Jr. per chiudere la partita, in testa Nathan Adrian, mani nei capelli per Marcus Zegarowski, vuole coprire la penetrazione e lì viene punito, tripla A, quoziente di difficoltà elevatissimo. Tutti col fiato sospeso mentre la palla era in aria al Palatali. Zegarowski, sarà lui l'incaricato a prendersi la responsabilità, 3 secondi, finta, se la prende Adrian, ma è corto, vince l'Umana Reyer Venezia all'ultimo respiro.